Atto di affidamento al cuore immacolato di Maria, Regina della Polonia. Madre immacolata, Madre di Gesù e Madre mia, Maria, Regina della Polonia. Prendendo come esempio San Giovanni Paolo II, oggi ti dico, sono tutto tuo. Affida al tuo cuore immacolato me stesso e tutto ciò che sono. La mente, il cuore, la volontà, il corpo, l'anima, le emozioni, la memoria, le ferite, le debolezze, il mio passato, sin dal concepimento, il presente e il futuro fino alla mia morte, ogni mio passo, azione, parole e pensieri. Affida al tuo cuore immacolato anche la mia famiglia e tutto ciò che possiedo. Ti affido le mie opere, preghiere e sofferenze. Tu che sei la migliore delle madri, proteggi me e i miei cari da ogni male. Intercedi per le grazie necessarie della conversione e guarigione. Guidaci nel cammino della vita e fa di noi strumenti per costruire il regno di tuo Figlio Gesù Cristo, unico Salvatore del mondo, da cui proviene ogni bene, la verità e la vita. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Madre Immacolata, Regina della Polonia,
salvarmi. Signore, vieni presto il mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, e nei secoli, nei secoli. Alleluia. O donna gloriosa, alta sopra le stelle, tu nutri sul tuo seno il Dio che ti ha creato. La gioia che va ci colse, ci rendi nel tuo Figlio e rischiudi il cammino verso il regno dei cieli. Sei la via della pace, sei la porta regale, ti acclamino le genti, redente dal tuo Figlio. Addio Padre sia lode, al Figlio, al Santo Spirito, che ti hanno adornata di una veste di grazia. Svegliatevi arpa e cetra, voglio svegliare l'aurora. Pietà di me, o Dio, in te mi rifugio. Mi rifugio all'ombra delle tue ali, finché sia passato il pericolo. E invocherò Dio l'Altissimo, Dio che mi fa il bene. Mandi dal cielo a salvarmi dalla mano dei miei persecutori. Dio mandi la sua fedeltà e la sua grazia. Io sono come in mezzo a leoni che divorano gli uomini. I loro denti sono lance e frecce, la loro lingua spada affilata. Innalzati sopra il cielo, o Dio, su tutta la terra la tua gloria. Hanno teso una rete ai miei piedi, mi hanno piegato, hanno scavato davanti a me una fossa e vi sono caduti. Saldo è il mio cuore, o Dio, saldo è il mio cuore. Voglio cantare a te, ti voglio inneggiare. Svegliati, mio cuore, svegliatevi arpa e cetra, voglio svegliare l'aurora. Ti loderò tra i popoli, Signore, a te canterò inni tra le genti, perché la tua bontà è grande fino ai cieli e la tua fedeltà fino alle nubi. Innalzati sopra il cielo, Dio, su tutta la terra la tua gloria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Svegliatevi, arpa e cetra, voglio svegliare l'aurora. Il tuo popolo, Signore, abbonda dei tuoi beni. Ascoltate, popoli, la parola del Signore. Annunziatela lì sulle più lontane. E dite chi ha disperso Israele non raduna.
e lo custodisce come un pastore di suo gregge. Perché il Signore ha redento Giacobbe, lo ha riscattato dalle mani dei più forti di lui. Verranno e canteranno inni sull'altura di Sio, affluiranno verso i beni del Signore, verso il grano e il mosto e l'olio, verso i nati, le greggi e gli armenti. Essi saranno come un giardino irrigato, non languiranno mai. Allora si allieterà la Vergine alla danza, i giovani e i vecchi gioiranno. Io cambierò il loro lutto in gioia, li consolerò e li renderò felici senza afflizioni. Sazierò di delizie l'anima dei sacerdoti, il mio popolo abbonderà dei miei beni. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Il tuo popolo, Signore, abbonda dei tuoi beni. Grande è il Signore e degno di ogni lode nella città del nostro Dio. Il suo monte santo, altura stupenda, è la gioia di tutta la terra. Il monte Sion, dimora divina, è la città del grande sovrano. Dio nei suoi baluardi è apparso fortezza inespugnabile. Ecco, i re si sono alleati, sono avanzati insieme. Essi hanno visto, attoniti e presi dal panico, sono fuggiti. La sgomento li ha colti, doni come di parturiente, simile al vento orientale che squarcia le navi di Tarsis. Come avevamo udito, così abbiamo visto, nella città del Signore degli eserciti, nella città del nostro Dio. Dio l'ha fondata per sempre. Ricordiamo, Dio, la tua misericordia, dentro il tuo Tempio. Come il tuo nome, o Dio, così la tua lode si estende sino ai confini della terra. È piena di giustizia la tua destra. Gioisca il monte di Sion, esultino le città di Giuda, a motivo dei tuoi giudizi. Circondate Sion, giratele intorno, contate le sue torri. Osservate i suoi baluardi, passate in rassegna le sue fortezze, per narrare alla generazione futura. Questo è il Signore nostro Dio, in eterno sempre. Egli è colui che ci guida. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grande è il Signore e degno di ogni lode nella città del nostro Dio. Io gioisco pienamente nel Signore, la mia anima esulta nel mio Dio, perché mi ha rivestito delle vesti di salvezza, mi ha avvolto con il manto della giustizia, come una sposa che si adorna di gioielli.
Il Signore ti ha scelta e ti ha prediletta. Il Signore ti ha scelta e ti ha prediletta. Nella sua tenda ti ha fatto abitare. E ti ha prediletta. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore ti ha scelta e ti ha prediletta. Beata o Maria, che hai creduto. In te si compie la parola del Signore. Alleluia. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo, che ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dei nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo nostro padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E il tuo bambino sarai chiamato profeta dall'Altissimo, perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto il sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Beata o Maria, che hai creduto, in te si compie la parola del Signore. Alleluia. Rivolgiamo la nostra lode e la nostra supplica al Cristo Salvatore, nato da Maria Vergine, e diciamo: Maria, la madre tua, sostenga la nostra preghiera. Sole di giustizia, che hai voluto farti precedere da Maria Immacolata, mistica aurora della redenzione, fa che camminiamo sempre nella luce della tua presenza. Verbo eterno, che hai scelto Maria come arca santa per la tua dimora fra noi, liberaci dalla corruzione del peccato. Salvatore nostro, che hai voluto la madre tua ai piedi della croce, unita nell'offerta del sacrificio, fa che comunichiamo per sua intercessione al mistero della tua passione e della tua gloria. Gesù buono, che mentre pendevi dalla croce hai dato per madre a Giovanni la Vergine addolorata, concede a noi la grazia di vivere come suoi veri figli. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra.
così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Guarda, Signore, il tuo popolo riunito nel ricordo della Beata Vergine Maria e fa che per sua intercessione partecipi alla pienezza della tua grazia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e regna e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Maria. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedicta tu fruttus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedicta tu fruttus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, pro nobis peccatoribus, il Verbo mi caro fatto mestre. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedicta tu fructus ventris tui, Jesus. Ora pro nobis, Santa Dei Generis, oremus e grazia me tuum, questa mostomine mente posse nostre sin funda, ut qui angelo annunziante Cristo vidu tu incarnazione cognovimus, per passione maestra, cruce madre, resurrezione e gloria per tu camor, per unum Cristo, me domine me nostro, me, gloria Padre, Figlio del Spirito, e Sangue, da. Gloria Padre, Figlio del Spirito, e Sangue, da. Gloria Padre, Figlio del Spirito, e Sangue, da.